Sì, le cappellini. Ma senti via. Ma dove me l'ha messo la mano? Ma io ce l'ho lì. Ti rendi conto? La cuccama da un manerino in tutta questa. Sorella! Non me la scema! Non me la scema! Non me la scema! E' stato nerviato! Nerviato! C'è le zampe! Eh, lui è nero guarda qui. Sì, sì, sì. Tieni sicuro madonna! No, no! E' un mio amico qui! Chi è il mio amico? Quello su sto filo è il mio pagno. Non te lo sei, è congelato te! E' il mio amico qui! E' il mio amico qui! E' il mio amico? E' il mio amico qui! Che pelle mi ha tarrosto a te! E' il mio amico qui! Sto filmando! E' il mio amico qui! Che scema! ma la mamma, questo per me non me lo impiegare che io posso no, non lo voglio dire ma cosa te lo sai? ma per cazzo io mi fai ti andi conto ma l'orso o l'alto? ti ha fissato che ti fare a finire davanti riccardo si va l'orso o l'alto?